Adesso, in scaletta, prova a tirare fuori il cappellino, io non dico niente. Allora, tira fuori il cappello, adesso vediamo. Sentite che fa schifo, a noi va bene, però i gusti sono gusti. Quindi sì o no? Sì! Ok. Ah beh. Ma se la hai? Eh sì, hanno detto sì, Giacchino, l'uomo del monte ha detto sì. Lo chiedi anche, ce la è scaletta. L'uomo del monte, proceda. Ok. Allora, che chiamo, che chiamo, voglio andare con il bar, non te mai mius. Questo viaggio mi porterà, da qui mi toque voi E' un bagaggio per il mondo, la mia sera nascita E' così parte il mondo, si ti atturerà Dime parte che stasciendolo bene, tu ti liberi E' un bagaggio per il mondo, la mia sera nascita E' un bagaggio per il mondo, l'aggasso il mondo E' un bagaggio per il mondo, il mondo, il mondo si ti attenderà, l'aggasso il mondo Il mondo, si ti attravo, il mondo, la mia sera nascita Paglia, la trattacchiera bocca, Giuntana cresce nuovo, Paglia, la vittoria è sicura, C'è tutti i pazienti, Giuntana cresce mordi, diria popolta, diria popolta, La trattacchiera di sfera, La trattacchiera diria popolta, La trattacchiera diria, La trattacchiera! Grazie. Subscribe to the channel, watch more videos, follow us on Facebook and Instagram.